Potremmo convincerti con la nostra esperienza nel motorsport o con le nostre partnership sportive. Ma non basta. L'unica cosa che conta in uno pneumatico è la sua qualità, in qualsiasi condizione. Kumho Tire, nient'altro che qualità. Se i tuoi bambini hanno un cuore rossonero e sognano di vivere la passione per il Milan come il loro papà, non perdere l'occasione di iscriverli al Milan Junior Camp di Sport Eventi, l'esperienza che avresti voluto vivere anche tu alla loro età. Con Sport Eventi, partner storico del Milan, i tuoi bambini potranno partecipare a camp estivi unici, pensati per ragazzi dai 6 ai 16 anni, in location mozzafiato come Cortina d'Ampezzo, Jesolo Lido, Lignano Sabbiadoro e l'Altopiano di Asiago. Allenamenti, tecniche di gioco e tanto divertimento sotto la guida di ex campioni rossoneri come Pietro Viercovud, Stefano Eranio e Walter De Vecchi. Una settimana di calcio, crescita e amicizia che i tuoi bambini non dimenticheranno mai. Visita www.sporteventi.com e iscrivi subito i tuoi figli al Milan Junior Camp di Sport Eventi e fai vivere loro un'esperienza che ricorderanno per sempre. Martedì 4 febbraio del 2025, buongiorno e benvenuti o bentornati a Future Stars, l'unica trasmissione dedicata esclusivamente al Milan futuro. Oggi entriamo subito nel merito delle cose perché oggi abbiamo tantissime cose di cui parlare, ma prima di parlarne io come al solito vi chiedo di lasciare like per supportarci, di commentare, di farci sapere tutto quello che pensate di tutti gli argomenti che andremo a trattare nel corso della puntata di oggi e anche magari qualche spunto che vi potrebbe interessare nell'ambito e nel contesto di Milan Futuro, di cui magari possiamo andare a parlare nelle prossime puntate. Ovviamente iscrivetevi al canale perché a voi non costa niente, per noi è molto importante, così rimanete aggiornati su tutte le trasmissioni, anche ovviamente quelle legate alla prima squadra, e se vi va anche di supportarci abbonandovi c'è il simbolino del dollaro, costa solo 0,99 al mese, ma per noi significa tantissimo. Dicevamo, tanto di cui parlare oggi, in primis la vittoria, ed è una cosa estremamente rara quest'anno, di Milan Futuro contro la Spal nel turno di Serie C, sabato, eccezionalmente, diversamente dal solito di sabato. Tanto calciomercato che per voi si è concluso da poche ore, per noi in realtà è ancora aperto per poche ore, e infatti c'è un colpo traballante di cui parleremo che per noi non è ancora ufficiale, per voi speriamo che lo sia. È un mercato che comunque impatta subito, e ovviamente un Daniele Bonera, ma questo ne parleremo nel novero della partita, che quando la sua posizione sembrava più a rischio che mai riesce a salvarsi. E con chi posso parlare di tutte queste cose se non con William Cherry? Ciao Will. Ciao Giacomo, buongiorno a tutti di nuovo. Buongiorno a tutti, buongiorno a tutti. Direi che entriamo subito adesso nel merito della partita e andiamo a vedere la formazione con cui il Milan Futuro di Daniele Bonera è sceso in campo a Ferrara contro la Spal, vincendo. Spal, peraltro, unica squadra finora contro cui il Milan è riuscito a fare addirittura 6 punti, vittoria all'andata e vittoria al ritorno, visto che il Milan ha fatto 4 vittorie in tutta la Serie C, è sicuramente un dato importante. Stessa formazione della partita precedente, con un solo cambio, quello importa, continua questa, a mio modo di vedere discutibile, girandola di portieri. Questa volta gioca Nava, difesa a 3 con Kubic a destra, Camporese sempre più leader, sempre più perno centrale della difesa, e Minotti a sinistra. Linea a 5 di centrocampo, almeno all'inizio, con Quirini a tutta fascia a destra, D'Alessio a tutta fascia a sinistra, Sandri, Malaspina e Stalmach in mezzo, e l'attacco a 2 con Ianesi un po' più basso, un po' più libero di svariare tendenzialmente nella metà sinistra del campo, e Magrassi, il puntero, il numero 9 tipo della nostra formazione. Un solo cambio, questa è l'altra cosa che ci tengo a farvi notare. Entra solo Diego Sia per Stalmach, anche a seguito di un giallo preso da Stalmach e poi di un altro fallo successivo che un pochino, cioè diciamo che qualche brivido l'ha fatto correre. Bonera ha capito che forse era meglio non correre rischi, ma ha scelto poi di fidarsi invece degli altri 10, di proseguire con questa formazione. Will, a oggi, per le necessità del Milan... Ti devo purtroppo correggere perché è entrato anche Moregbe. È entrato anche Moregbe, ma vedi, perché io ho riguardato, È entrato il anche dubbio. Moregbe, se non sbaglio, proprio per Ianesi. Hai ragione, però comunque solo 2 cambi su 5. Su 2 ecco, cambi, cioè, il concetto comunque quello resta. Avete ragione, io me lo sono perso perché sono andato a riprendere il tabellino della partita e non era riportata la sostituzione, mea culpa. Ma al di fuori di questo, Will, ti voglio chiedere, questa formazione, concentriamoci sugli 11 titolari, a oggi, per le ambizioni attuali di Milan Futuro,
che sono in questo momento, diciamola brutta, mettere un pochino in pausa magari la sua funzione formativa per andare a centrare una salvezza che sia estremamente complicata. Questa, per perseguire questo obiettivo, è la miglior formazione a oggi che Bonera può schierare? Siamo vicini a sinistra, non so se D'Alessio sia il titolare, in realtà D'Alessio si trova meglio a destra e poi ne ha due, uno Bozzolan che ha attraversato un periodo difficile, ma sostanzialmente penso a sinistra sia un'opzione migliore di D'Alessio. L'altra opzione ovviamente è Bartesaghi che però mi sembra lanciatissimo in prima squadra a questo punto dopo essere entrato la scorsa settimana. Dubito che insomma lo rivedremo qui a breve. Chi potrebbe rientrare in questa formazione? Sicuramente Zeroli, che soprattutto se dovesse arrivare un centrocampista, ma anche dovesse semplicemente recuperare Loftus, probabilmente tornerà a giocare col futuro abbastanza in fretta. A questi dobbiamo aggiungere ovviamente il possibile neoacquisto, che secondo me è fondamentale perché è il reparto dove siamo leggermente un pochino più leggeri in questo momento. Io mi auguro che si torni alla difesa a 4 personalmente. Questo è un mio augurio personale, un 4-3-2-1, 4-3-3, chiamatelo come volete, piuttosto che una difesa a 3, però è semplicemente un augurio personale, dovesse continuare così in ogni caso con questi due innesti e il ritorno di Traoré, perché dobbiamo ricordare che abbiamo anche Traoré fuori per infortunio, probabilmente questi sono più o meno la squadra titolare. In porta dovrebbe essersi risolto il problema con la cessione di Mastrantonio, cioè con la cessione, con l'interruzione del prestito di Mastrantonio che è tornato alla Roma e poi è andato alla Triestina. Quindi a questo punto rimangono in due in realtà i portieri, Nava e Raver, che tra l'altro ha qualche problemino, quindi non c'è Sì, stato in ieri si questo è visto periodo. in tribuna a vedere il derby. Anche Torriani in realtà ha girato un po' girando la pazza in porta. Ma andiamo a parlare un Sì, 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 secondo. sì. Andiamo a parlare un secondo anche per cercare di capire perché siano stati fatti solo due cambi da Bonera e non è la prima volta. Qual era la panchina a disposizione di Bonera? In panchina Bonera aveva Pittarella, Bozzolan, Ozic, Alesi, Duzzu, Mbaric Fall, Diego Sia che è subentrato, Omoregbe che è subentrato, Turco e Silvano Voss. Eh, Secondo te la scelta di fare solo due cambi è stata proprio legata al fatto che non era convinto da ciò che aveva in panchina o più un ho fiducia nei titolari, non li vedo così magari stanchi fisicamente, allora continuo a puntare su di loro fino al 90°? Come l'hai vista tu? Secondo me fondamentalmente sta cambiando semplicemente quando vede che non ce la fanno più, perché probabilmente questa è l'11, ripeto, a parte quelle due, tre eccezioni che possono rientrare proprio perché non so, o sono in prima squadra, o sono infortunati, questo è l'11 che ha scelto e penso che cambierà il meno possibile d'ora in poi, proprio perché si fida di questo. Ci sono stati quattro acquisti pesanti, il quinto probabilmente è in arrivo oggi e per voi che guardate la trasmissione probabilmente è già arrivato, ce l'auguriamo quantomeno, Mm. perché secondo me è necessario, poi ne andremo a parlare, ma sì, sì, io penso che sia un discorso proprio di tenere, cambierà il portiere più spesso probabilmente, paradossalmente che altro, perché appunto c'è Torriani, c'è Raver e quindi magari un turno ogni tanto lo dà anche a loro. Davanti Magrassi secondo me ormai è diventato fondamentale, Camporese dietro idem, puoi cambiare Ianesi con Traoré forse, ma non lo so se conviene Vediamo, ti effettivamente. fermo adesso perché di questa cosa ne andiamo a parlare e ne andiamo a parlare perché questa puntata, oltre che parlare ovviamente della partita, visto che è concluso il calciomercato, vogliamo anche che sia proprio uno speciale, diciamo legato al calciomercato e quindi legato a chi è arrivato, a chi ha già preso peraltro le redini di questa squadra, chi è già stato decisivo e chi invece non è ancora arrivato, ma con ogni probabilità è già arrivato per voi che ci state ascoltando. E partiamo, andiamo con ordine, andiamo con l'ordine di acquisto e partiamo da Andrea Magrassi, che ieri ha trovato il secondo gol, ieri, sabato in realtà, ha trovato il secondo gol in maglia rossonera. Questo decisamente più pesante, più importante rispetto al primo che era arrivato sul 4-0 in favore della Torres, è stato il gol del 4-1 sul poi definitivo 5-1, quindi diciamo più una soddisfazione personale che altro. Ha sbagliato il rigore purtroppo contro il Rimini, però si è fatto perdonare con un gol, lasciamelo dire, proprio da bomber vero, cioè spizzata
tagliando sul primo palo per mandarla poi sul secondo. Per me è proprio quello è il gol che deve farmi il centravanti. In un minuto, Magrassi, acquisto giusto, direi che siamo tutti d'accordo, ma perché è così funzionale? Aggiungiamo peraltro che in questo mercato è stato anche liberato Longo. Magrassi è un attaccante di categoria, cioè un attaccante da Serie C. Ha fatto anche il suo periodo in B, non è andato benissimo, ma perché? Perché è proprio un attaccante adatto alla Serie C. È uno di quelli che ti fa salire la squadra, ti fa la spizzata di testa, ti tiene il pallone, fa spallate, è una presenza fisica costante. Sa anche andare in profondità più di quello che mi aspettassi, devo dire. Riesce a far giocare anche qualche pallone un pochino più pulito di quello che mi aspettavo, ma fondamentalmente è il tipico centravanti fisico, alto, il Panzer tedesco, io l'ho chiamato anche quando arrivò, che ti permette di, magari non è bellissimo da vedere, ma permette agli altri di giocare meglio. Ed è un attaccante che difficilmente togli anche per Camarda, purtroppo in questo momento, perché ti dà delle garanzie a livello fisico che Camarda non può darti in questo momento in Serie C. Certo, anche l'ha detto che potrebbero essere padre e figlio praticamente, perché si Esatto, passano una quindicina esatto. d'anni abbondante. Detto questo, acquisto di Magrassi per quanto mi riguarda super approvato, non sto a dargli un voto perché non mi sembra giusto, ma comunque è una pienissima sufficienza e approvo anche i tempi con cui è stato fatto, quindi subito, molto rapidamente, come è arrivato è stato subito buttato nella mischia. Perché il Milan aveva bisogno, perché il Milan stava facendo terribilmente fatica, perché aveva tutta una serie di attaccanti che quel tipo di lavoro o non lo facevano o comunque non riuscivano a farlo. Quel lavoro proprio di protezione palla, spalle alla porta, di sponda, di far salire la squadra in alcuni momenti di crisi e di apprensione. Perché è vero che il Milan subiva tanto e subisce ancora un pochino, ma anche se meno, però va detto anche che la difesa quando andava in sofferenza non riusciva proprio, non c'era proprio modo di interrompere quei momenti di sofferenza. Con un giocatore come Magrassi invece qualche lancio lungo che lui riesce a gestire e amministrare per consolidare un attimo il possesso e fare salire la squadra lo può fare e al momento è l'unico nel Milan che lo può fare. Turco resta un'opzione, un giocatore sicuramente interessante da inserire però in altri frangenti di partita. Passiamo al secondo acquisto in ordine temporale, è probabilmente l'altro più importante per me, pari con Magrassi per importanza, ovvero Camporese, difensore solido, difensore roccioso, difensore, tu hai detto che Magrassi è un attaccante di categoria, per me questo è un difensore fuori categoria, nel senso che è un difensore che in Serie C ha l'esperienza e la tranquillità di poter gestire un reparto e anche di fare un po' da chioccia a chi è un pochino più giovane, perché per me è salito nettamente il rendimento di Minotti al suo fianco, come è salito anche tutto sommato il rendimento di Kubiš, che per me ieri è stato protagonista di una partita comunque positiva. Camporese è un leader e ieri peraltro non è neanche andato così lontano dal suo primo gol, perché manca solo lui al momento degli acquisti. Non è andato così lontano dal primo gol perché sul colpo di testa di Quirini che poi regali 3 punti al Milan, lui era appena dietro. Se Quirini non l'avesse colpita l'avrebbe colpita lui, quella palla da corner. Camporese, dimmi la tua. Camporese è un giocatore che poteva tranquillamente fare la Serie A, invece ha vagato più o meno in Serie B quasi tutta la carriera, praticamente tutta la carriera. Ha fatto, mi sembra, una stagione in C e per il resto ha fatto tutta la carriera in B dopo la prima stagione in A con la Fiorentina. E devo dire che è un giocatore letteralmente fuori categoria. Cioè, anche in B continuava ad essere, secondo me, a mio avviso, uno dei centrali più affidabili della categoria, appunto. Portarlo in C è un colpo assurdo, cioè mostra una sicurezza questo ragazzo, poi può sbagliare, perché tutti possono sbagliare, abbiamo preso un gol che magari era evitabile, nella guida della difesa potevi fare qualcosa di diverso, però come guida la difesa c'è l'autorità, la tranquillità lì in mezzo, di centrare anche di giocare la palla che probabilmente non è nemmeno il suo pane, ma a quel livello un pochino più basso del suo riesce a farlo. È un giocatore che ha cambiato totalmente la difesa. Io mi ricordo ancora la sberla che abbiamo preso dalla Torres. Cioè, mettiamo Vero? a confronto, francamente, è proprio una sicurezza diversa dal primo minuto. Centrale, appunto, riesce a far giocare bene anche Kubic, che magari proprio centrale non è, a tre magari un pochino più adatto. Devo dire che fisicamente accanto a un centrale appunto che può recuperare come Camporese diventa un'altra cosa. Molto bene anche Assolutamente sì. Minotti, tutta la difesa. Assolutamente sì, sono
molto d'accordo con te. Adesso andiamo a quello che a me personalmente, forse è il meno funzionale dei nuovi acquisti, ma è quello che a me piace di più per l'estro che ha. Mi piace proprio come giocatore. Ehm, non sono, cioè, sono un po' in difficoltà su di lui perché ha giocato una gran partita all'inizio, perché ha giocato una gran partita oggettivamente all'inizio, la sua prima, all'esordio, diciamo. Poi si è un pochino perso, però io vedo in lui la tecnica e la qualità e i colpi di Chaka Traoré, ma è più, un po' meno forse di Chaka, ma comunque su quel tipo, però è più pragmatico, cioè si specchia meno. Chaka ogni tanto si perde, cioè fa due grandi dribbling perché è forte tecnicamente, poi vuole fare anche il terzo, invece che passarla cerca di fare il terzo perché così poi gli viene la super giocata e magari sbaglia il terzo, questo va a invalidare anche i primi due. Quindi, Ianesi, stiamo parlando ovviamente di lui. Tu Sì, è come un lo po' un mix, giudichi? è un po' un mix tra Chaka e il Sia che abbiamo conosciuto noi in primavera, cioè la versione a sinistra, Bravo. la versione in primavera di Sia può rispecchiare un pochino questo Ianesi, con un pochino di Xhaka, sì, un pochino di influenza di Xhaka nel mezzo. Io credo che sia un attaccante ovviamente molto più pronto. Xhaka ha meno esperienza, Sia ovviamente ne ha infinitamente meno perché non è praticamente uscito ieri dalla primavera e ricordiamo che Sia è ancora un 2006, Ianesi se non sbaglio è un 2002, ora non vorrei sbagliare, ma un 2002 se non erro, quindi è uscito comunque tempo fa dalle giovanili, giovanili della Ianesi, ora non me lo ricordo, Udinese, giocava nell'Udinese Ianesi, ha fatto bene anche a livello primavera se non sbaglio, a differenza di Quirini che invece andiamo a parlare dopo. Però ecco, sia un giocatore a una seconda punta. Secondo me l'idea era fondamentalmente di avere due opzioni a inizio campionato. Quella di giocare a calcio con qualche Traoré, anche se secondo me non erano compatibili, e quella di giocare con i due centravanti. Uno era Camarda, doveva fare il ruolo di Magrassi, paradossalmente, e o Turco, appunto, che era più adatto forse anche a farlo, e Longo, che doveva fare lo Ianesi di turno, la seconda punta, il Sia. Inutile dire che per motivi diversi sono andati male, la coppia Magrassi-Ianesi secondo me è perfetta, io mi auguro che siano coadiuvati presto da un terzo che dovrebbe essere Ciacca. Certo, certo. Ed è giusto anche, ti confermo intanto che Ianesi è un 2002, va anche sottolineato come sia Camporese che Magrassi siano stati presi da una squadra di Serie B, mentre invece Ianesi e Quirini sono stati prelevati da una formazione di Serie C. Questo non fa tutta la differenza del mondo, ma un pochino di differenza la fa. Eh, Però secondo me è anche giusto che i due giocatori nei due ruoli più fondamentali, più cardine, e dove ti servivano subito peraltro, quindi la punta e il difensore centrale, tu sia andato a prenderli molto esperti da una categoria superiore. Mentre invece magari per altri due che ti servivano, perché ti servivano, ma non erano in ruoli magari così cruciali, così determinanti, ci stava andare a prendere due ragazzi che sono ambedue più giovani, in primis, e andarli a prendere da comunque una formazione di serie C. E visto che abbiamo parlato di loro, a questo punto andiamo ad affrontare anche l'ultimo degli acquisti che al momento della registrazione è ufficiale, per quanto riguarda Milan Futuro, ovvero Quirini. Vi aggiungo anche che nonostante il buon Asanji venga dato per fatto, e probabilmente è effettivamente fatto e sarà ufficiale al momento della messa in onda di questa puntata, noi non lo abbiamo inserito perché secondo noi andrà in primavera, principalmente all'inizio soprattutto. Quindi non lo abbiamo voluto inserire, diciamo, nel novero dei giocatori di Milan Futuro. Quirini l'abbiamo visto un pochino meno nelle ultime due partite, però anche lui, che impatto, cioè io non mi baso tanto sulle prestazioni in generale, io mi baso proprio sul pragmatismo, perché in questo momento questo serve a Milan Futuro, non servono prestazioni come il Barcellona di Guardiola, serve fare punti e andare ad agguantare quantomeno questa benedetta salvezza. Quirini esordisce contro il Rimini, conquista un calcio di rigore, che poi Magrassi spreca, e nella seconda partita segna il gol dei 3 punti. Beh, buongiorno, che impatto, che mi dici? Querini è un giocatore che per la categoria probabilmente è già quasi fuori, anche lui. Tu hai detto abbiamo preso tre, due per adesso ufficiali
fuori quota. Dalla Serie B abbiamo preso i due giovani, tra virgolette, i due under, quindi non over, appunto dalla Serie C. Non è un caso, cioè questi sono giocatori ancora in crescita. La parabola è quella su, ovviamente. Quirini è uno dei tanti che scappano dalle primavera. Dalle primavere. Lui ha saltato la primavera. Lui ha in under 18, l'ultimo anno l'ha fatto in under 18 della Fiorentina e poi è stato prelevato dalla Lucchese dove ha giocato fino a che non l'abbiamo prelevato noi. È uno dei tanti talenti che probabilmente si perdono un pochino. Non è bellissimo da vedere anche lui, perché qualcuno diceva giustamente il gruppo Quirini corre un pochino male, non ha proprio quella corsa bella da vedere, la Certo. falcata elegante, però è estremamente efficace, si vede l'intelligenza del giocatore, taglia da quinto in maniera incredibile, è andato vicinissimo al gol, infatti ehm, Con Rimini, sì. anche nell'ultimo match. C'è da dire che i numeri parlano chiari, ne ha fatti tanti, ha fatto assist, continua ad essere decisivo, sono due giocate decisive in due match, una si sprecata, ma comunque rimane una giocata decisiva. È un, Certo. è un fuori categoria in questo momento e è riuscito anche, tra virgolette, a mettere fuori uno dei talenti più grossi che abbiamo, perché Magni forse in questo momento è uno dei talenti più grossi che avremo da far giocare Sì, che non in sia, futuro. che non sia accorpato alla prima squadra, sì, senza dubbio è uno dei giocatori più interessanti. Andiamo adesso ad affrontare quello che invece per noi, infatti lo vedrete, la grafica è un pochino diversa, non è ancora un acquisto ufficiale, non è un acquisto ufficiale perché infatti non ci sono foto con la maglia del Milan né niente, ma domani dovrebbe, diciamo al 90 tanto per cento, essere un nuovo giocatore di Milan Futuro, ovvero Simone Branca, terzo acquisto che arriva dalla B, come Magrassi e come Camporese. È un centrocampista, che in realtà è l'unico reparto dove sostanzialmente ne eravamo andati ancora a rimestare. Nato il 25 perdonatemi, nato il 25 marzo del 1992, gioca nel Cittadella, è alto 1,80 m, quindi non è sicuramente una pertica, ma comunque è un buon giocatore come struttura fisica, fa il mediano. Valore di mercato di 400.000 euro, 24 partite giocate quest'anno con 0 gol e un assist, ma non è esattamente quello che gli viene richiesto di fare e non sarà quello che gli viene richiesto di fare neanche a Milan Futuro, però volevo farvi notare 1504 minuti giocati in stagione, quindi diciamo che arriva e non è che ha bisogno di grossa riatletizzazione o nulla del genere, arriva ed è pronto subito, un po' come gli altri. Will, Branca non lo conosciamo né io né te tantissimo. Quindi andiamo un pochino più magari sul generico. Sei sicuro, tu sei convinto che al Milan Futuro servisse un centrocampo? Perché ora senza Zeroli, diciamo, questo malaspina Stalmaxandri forse non dà quel tipo di solidità che dovrebbe dare? Assolutamente sì, ma io l'avevo detto a inizio stagione, se ci ricordiamo le puntate di inizio stagione, noi si parlava di centrocampista, difensore e attaccante come la spina dorsale, i tre fuori quota che dovevano esserci. Questo non era successo, Sandri era a malapena un fuori quota in quel momento. Adesso tra l'altro con Simone Branca ne abbiamo 5 perché non so se qualcuno uscirà, ma dovranno fare a turno nel caso perché Fall è sempre Certo. del Milan ed era in panchina nonostante non sia entrato. Branca dal poco che mi ricordo io guardando la Serie B, perché comunque è un giocatore che anche lui dal Cittadella da anni, è capitano peraltro del Cittadella, quindi un leader, gioca davanti alla difesa barra mezzala, cioè non ha problemi a svariare, ma diciamo che mi sembra quasi più come tipologia, come posso dire, un Gattuso con piedi leggermente migliori e ovviamente non la qualità del lavoro di Gattuso, perché sennò non Sì, sarebbe certo, cioè stato in paragonato alle tutta la giuste, carriera, cioè ovviamente. ovviamente con le Dati dovute da proporzioni. giusto rapporto nel paragone, però ecco, è un giocatore. Io avrei personalmente preferito, l'avevo detto, un Marcantonio di 1,90 da piazzare lì davanti alla difesa che non passasse niente. È anche vero che in questo momento giocando con la difesa a 3 ce l'hai dietro i centimetri, quindi forse Infatti. anche avere un mediano leggermente diverso come lui che dà una prima regia, ma soprattutto un recupera palloni, va benissimo, direi. Allora andiamo a vedere, archiviata questa ampia parentesi dovuta sul calciomercato, andiamo a vedere come si è sviluppata questa 25esima giornata che sorride.
al Milan, anche per meriti del Milan e per risultati che apprezziamo. Vispesaro Campobasso 1-0, successo della Vispesaro, il Campobasso resta lì e detta delinea la quota, è il Campobasso la squadra attualmente da andare a prendere per salvarsi. Ascoli Carpi 2-1, Spal Milan Futuro 1-2, vittoria peraltro in trasferta del Milan Futuro, altra cosa che è successa molto poco quest'anno. Rimini Perugia 1-1, Gubbio Arezzo 0-0, Torres Sestri Levanti 2-1, Sestri Levanti gioca una signora partita, ma per fortuna del Milan la Torres è più forte e quindi il Milan guadagna 3 punti su Sestri Levante penultimo. Legnago Ternana 0-1, stesso identico discorso per il Legnago, ma per fortuna così Milan Futuro si distacca di parecchio, perché si distacca addirittura di 7 punti dal Legnago, e 7 punti per una squadra che ne ha 15 in classifica come il Legnago non sono pochi, e al momento il Legnago rappresenta la retrocessione automatica. Pianese Lucchese 2-0, la Lucchese è la prossima avversaria del Milan, è la squadra appena sopra il Milan in classifica e ora dista un solo punto. Pontedera Pineto 3-2, questo è l'unico risultato che avrebbe potuto girare in maniera un pochino diversa, perché il Pontedera era pari col Campobasso e averne 2 da prendere, diciamo che raddoppiava le possibilità che una delle 2 scivolasse, ma ovviamente anche le altre giocano per vincere. Pescara Entella, il big match di giornata, finisce 1-1. In virtù di questi risultati la classifica cambia in questo modo qui. La parte alta è bella e divertente, ma ai noi non ci interessa, se non per il buon Ignazio Abate, che è sempre lì in rincorsa, che cerca di agguantare questo primo posto. La zona bassa della classifica è migliorata la situazione per il Milan Futuro, che attualmente è a +4 sul penultimo posto e +7, come dicevamo, sul posto che vale purtroppo la retrocessione automatica. La zona salvezza dista 5 punti, la Lucchese ne dista 1, la Spal ne dista 2. Perché vi faccio notare anche i punti sulle altre 2 formazioni? Per questo motivo qui. E adesso fare filotto a partire da Milan Futuro Lucchese, partita in casa, sarà la partita di Quirini, dobbiamo dirlo, perché Quirini ha lasciato la Lucchese letteralmente l'altro ieri e di questo passo sarà titolare. Mi aspetto di vederlo titolare contro la Lucchese. Bisogna fare 3 punti anche qui, è un'altra partita in cui è fondamentale fare 3 punti. Io stavo rianalizzando il calendario questa mattina assieme al direttore Simone Cristau, che salutiamo e che ringraziamo per un po' di aiuto e di partecipazione alla trasmissione nelle ultime settimane, e il Milan ha un calendario assolutamente abbordabile per qualche giornata in cui bisogna accumulare punti, perché poi tutte le prime della classe arrivano molto ravvicinate, il Pescara, la Ternana, la Vispesaro, quindi bisogna accumulare punti adesso e tenere un pochino di margine. Will, veramente in 20 secondi con la Lucchese 3 punti e basta, cioè non c'è nulla di cui discutere. 3 punti e bisogna appunto fare filotto, secondo me non deve finire neanche lì, perché ci sono squadre a metà classifica che onestamente con la rosa assemblata questo gennaio devi vincere, c'è pochi conti da fare. Hai una rosa, adesso tocca veramente a Bonera, nel senso che con tutto il bene, anche il calcio di Bonera, anche l'ultima giornata non si è visto poco. Chiaro, devi inserire gli acquisti, però devi iniziare veramente a fare punti, cioè non c'è più scuse. Ne abbiamo lasciati troppi per la strada e è una rosa francamente da promozione diretta se iniziasse il campionato oggi. Quindi niente. Quindi 3 punti. Con la Lucchese non c'è proprio scelta, perché è uno scontro diretto, devi vincerlo. In casa. E poi il resto vediamo, in casa, soprattutto in casa, che veramente stiamo faticando da morire in casa rispetto alle trasferte. Se facciamo caso, facciamo più punti in trasferta. Assolutamente. C'è da cambiare, c'è da renderlo un fortino e c'è assolutamente da fare filotto. E allora speriamo di vederlo questo filotto. Vincere aiuta a vincere e il Milan nell'ultima partita ha vinto. Quindi la speranza è quella che si riesca a fare proprio questo filotto e arrivare a una salvezza agevole e tranquilla. Will, come al solito, grazie e ci vediamo la prossima settimana proprio per parlare di Milan Futuro Lucchese. Grazie a te Giacomo e scusate tutti per la prolungata assenza, grazie a Simone anche da parte mia. Tranquillo, non ci sono problemi. Un grazie anche a Sali in regia che ha messo le grafiche e ha risolto un po' di problemi tecnici nel pre-show. Io vi saluto, vi ricordo like, commenti, l'iter lo sapete, non ve lo sto a ripetere. L'appuntamento ve lo do al prossimo martedì, sempre alle 7 del mattino, per un nuovo episodio di Future Stars. Ciao! Potremmo convincerti con la nostra esperienza nel motorsport o con le nostre partnership sportive. Ma non basta. L'unica cosa che conta in uno pneumatico è la sua qualità, in qualsiasi condizione. Kumho Tire. Nient'altro che qualità.
Se i tuoi bambini hanno un cuore rossonero e sognano di vivere la passione per il Milan come il loro papà, non perdere l'occasione di iscriverli al Milan Junior Camp di Sport Eventi, l'esperienza che avresti voluto vivere anche tu alla loro età. Con Sport Eventi, partner storico del Milan, i tuoi bambini potranno partecipare a camp estivi unici, pensati per ragazzi dai 6 ai 16 anni, in location mozzafiato come Cortina d'Ampezzo, Jesolo Lido, Lignano Sabbiadoro e l'Altopiano di Asiago. Allenamenti, tecniche di gioco e tanto divertimento sotto la guida di ex campioni rossoneri come Pietro Vierkovud, Stefano Eranio e Walter De Vecchi. Una settimana di calcio, crescita e amicizia che i tuoi bambini non dimenticheranno mai. Visita www.sporteventi.com e iscrivi subito i tuoi figli al Milan Junior Camp di Sport Eventi e fai vivere loro un'esperienza che ricorderanno per sempre.